Ciao a tutti da Mirko, state cercando dei motori economici ma di un brand affidabile? Seguite il video di oggi perché questi T-Motor Velox potrebbero fare al caso vostro. Intanto se volete acquistarli vi lascio il link in descrizione insieme ad un elenco di codici sconto. All'interno della confezione abbiamo il motore, 2 set di viti, il dado per le eliche ed una vite e rondella di riserva per fissare la campana. Abbiamo anche 2 adesivi ed un tagliando di conferma che il motore ha superato il controllo di qualità. I motori Velox si presentano come la serie economica di T-Motor, il set da 4 motori infatti ha un prezzo decisamente basso. I 2207 che ho preso io li troviamo in 3 varianti di KV. Abbiamo i 2207 da 2550 kV ideali per batteria a 4 celle, i 2207 da 1950 kV ideali per batteria a 5 o 6 celle e i 2207 da 1750 kV ideali per batterie a 6 celle. Io ho preso la versione da 1950 kV che, sebbene siano maggiormente indicati per batterie a 5 celle, li userò con delle 6S. Questo mi limiterà molto nella scelta delle eliche in quanto dovrò sceglierle con un pitch basso. Infatti usare questi motori con 6S e delle eliche dal pitch alto riduce i tempi di volo perché questa combinazione aumenta molto gli ampere consumati. Diciamo che in fase di acquisto ho sbagliato i KV, se avete batterie a 6 celle scegliete i 1750 kV, in modo da poter usare eliche col pitch alto se volete un drone molto reattivo, o eliche dal pitch basso se volete avere i tempi di volo più lunghi. Per quanto riguarda il motore abbiamo una struttura di tipo open bottom, i magneti sono sufficientemente vicini allo statore e su alcuni possiamo notare questa colla nera, che viene applicata dal costruttore per bilanciare il motore, e quindi molto importante non rimuoverla. La campana è fissata tramite vite, soluzione decisamente migliore della clip. I cavi sono in silicone da 20 AVG e sono lunghi ben 15 cm, possiamo usarli quindi senza problemi con degli ESC 4 in 1. L'albero motore è in acciaio cavo ed è alto 12 mm. Sulla campana abbiamo queste piccole scanalature che non fanno slittare l'elica. Il peso del motore è di 35,5 grammi. Ora è venuto il momento di testare i motori con l'RC Benchmark 1520, userò delle GPRC 5040 e della QQ Prop 5045. Non userò delle eliche più spinte in quanto per questo test userò una CNHL Black da 6S a 100C. Come prevedevo, questi motori non sono l'ideale se usati con batterie a 6 celle, poiché le V1S generano un elevato consumo di ampere. Se volete usare i 1950 kV con batteria a 6S, vi sconsiglio di usare eliche con un pitch più elevato di 45. In conclusione posso dire che T-Motor con questa serie Velox va a inserirsi nella fascia economica di mercato, andando a competere con gli Maxico e gli Xinghe. Questi 3 modelli sono tutti molto simili per prezzo e prestazioni e posso dire che nell'ottica di assemblare un drone economico potete scegliere tranquillamente uno di questi 3 brand. Se in precedenza vi siete trovati bene con T-Motor potete scegliere pure questi. Questa era la mia recensione dei T-Motor Velox 2207, se vi è piaciuto il video lasciatemi un mi piace, iscrivetevi al canale e attivate la campanella per non perdere i prossimi video. Se volete supportarmi vi ricordo di acquistare questo o altri prodotti attraverso i miei link, trovate l'elenco in descrizione. Potete supportarmi anche su Patreon cliccando il link a fine video. Yeah.